Ciao, sono il dottor Max, della PharmaMax, che si occupa della pubblicazione dei foglietti illustrativi dei farmaci, in formato video, dove io personalmente vi leggerò i bugiardini. In questo video ti leggo il bugiardino del farmaco. Aranda, compressa rivestita e GSPA, società del gruppo Standards Limited AG. Ultimo aggiornamento. 6 novembre 2021. Cos'è Aranda, compressa rivestita? Confezioni. Informazioni commerciali sulla prescrizione. Indicazioni. Posologia. Controindicazioni. Avvertenze speciali e precauzioni di impiego. Interazioni con altri medicinali e altre forme di interazione. Assumere Aranda, compressa rivestita durante la gravidanza e l'allattamento. Effetti sulla capacità di guidare veicoli e sull'uso di macchinari. Effetti indesiderati. Sovradosaggio. Proprietà farmacodinamiche. Proprietà farmacocinetiche. Dati preclinici di sicurezza. Elenco degli eccipienti. Farmaci equivalenti. Farmaci esteri. Cos'è Aranda, compressa rivestita? Aranda, compressa rivestita è un farmaco a base del principio attivo levofloxacino-amidrato, appartenente alla categoria degli antibatterici chinolonici e nello specifico fluorochinoloni. È commercializzato in Italia dall'azienda GSPA, società del gruppo Standards Limited AG. Aranda, compressa rivestita può essere prescritto con ricetta RR, medicinali soggetti a prescrizione medica. Confezioni. Aranda 250 mg 5 compresse rivestite con film. Informazioni commerciali sulla prescrizione. Titolare. GSPA, società del gruppo Standards Limited AG. Ricetta. RR, medicinali soggetti a prescrizione medica. Classe A. Principio attivo. Levofloxacino-amidrato. Gruppo terapeutico. Antibatterici chinolonici. Forma farmaceutica. Compressa rivestita. Indicazioni. Aranda 250 mg è indicato negli adulti nel trattamento delle infezioni riportate di seguito, vedere paragrafi 4, 4 e 5, 1. Sinusite batterica acuta. Esacerbazione acuta della broncopneumopatia cronica ostruttiva, inclusa la bronchite. Polmoniti acquisite in comunità. Infezioni complicate della cute e dei tessuti molli. Nelle indicazioni sopra menzionate Aranda deve essere usato soltanto quando l'uso di altri antibatterici comunemente raccomandati per il trattamento di queste infezioni sia considerato inadeguato. Pielonefrite acuta e infezioni complicate delle vie urinarie, vedere paragrafo 4, 4. Prostatite batterica cronica. Cistite non complicata, vedere paragrafo 4, 4. Nella cistite non complicata, Aranda deve essere usato soltanto quando l'uso di altri antibatterici comunemente raccomandati per il trattamento di queste infezioni sia considerato inadeguato. Inalazione di antrace. Profilassi dopo l'esposizione e trattamento curativo, vedere paragrafo 4, 4. Aranda 250 mg può essere usato anche per completare un ciclo di terapia in pazienti che hanno mostrato un miglioramento durante un trattamento iniziale con levofloxacina per via endovenosa. Prestare attenzione alle linee guida ufficiali all'uso corretto degli agenti antibatterici. Posologia. Aranda 250 mg viene somministrato 1 o 2 volte al giorno. Il dosaggio dipende dal tipo, dalla gravità dell'infezione e dalla sensibilità del patogeno ritenuto causa dell'infezione. Aranda 250 mg può essere usato anche per completare un ciclo di terapia in pazienti che hanno mostrato un miglioramento durante un trattamento iniziale con levofloxacina per via endovenosa. Considerata la bioequivalenza delle formulazioni orali e parenterale, può essere utilizzato lo stesso dosaggio. Posologia. Per Aranda 250 mg possono essere date le seguenti indicazioni posologiche. Dosaggio nei pazienti con funzionalità renale normale, clearance della creatinina 50 ml/min. Indicazione. Dosi giornaliere a seconda della gravità. Durata del trattamento. Sinusite batterica acuta 500 mg una volta al giorno. 10-14 giorni. Esacerbazione acuta della broncopneumopatia cronica ostruttiva, inclusa la bronchite 500 mg una volta al giorno. 7-10 giorni. Polmoniti acquisite in comunità 500 mg una o 2 volte al giorno. 7-14 giorni. Pielonefrite acuta 500 mg una volta al giorno. 7-10 giorni. Infezioni complicate delle vie urinarie 500 mg una volta al giorno. 7-14 giorni. Cistite non complicata 250 mg una volta al giorno. 3 giorni. Prostatite batterica cronica 500 mg una volta al giorno.
28 giorni. Infezioni complicate della cute e dei tessuti molli. 500 mg 1 o 2 volte al giorno. 7-14 giorni. Inalazione di antrace. 500 mg una volta al giorno. 8 settimane. Popolazioni speciali. Compromissione della funzionalità renale. Clearance della creatinina di 50 ml/min. Schema posologico. 250 mg/24H. 500 mg/24H. 500 mg/12H. Clearance della creatinina. Prima dose. 250 mg. Prima dose. 500 mg. Prima dose. 500 mg. 50-20 ml/min. Dose successiva. 125 mg/24H. Dose successiva. 250 mg/24H. Dose successiva. 250 mg/12H. 19-10 ml/min. Dose successiva. 125 mg/48H. Dose successiva. 125 mg/24H. Dose successiva. 125 mg/12H. 10 ml/min, incluse emodialisi e dialisi peritoneale ambulatoriale continua. 1. Dose successiva. 125 mg/48H. Dose successiva. 125 mg/24H. Dose successiva. 125 mg/24H. 1. Non sono richieste dosi aggiuntive dopo emodialisi o dialisi peritoneale ambulatoriale continua, CAPD. Compromissione della funzionalità epatica. Non è necessaria alcuna modifica della dose in quanto la levofloxacina non viene metabolizzata in quantità rilevanti dal fegato e viene escreta principalmente per via renale. Anziani. Non è necessaria alcuna modifica della dose negli anziani, se non quella imposta da considerazioni sulla funzionalità renale, vedere paragrafo 4. Tendinite e rottura di tendine e prolungamento dell'intervallo QT. Popolazione pediatrica. Aranda 250 mg è controindicata nei bambini e negli adolescenti in fase di crescita, vedere paragrafo 4. Modo di somministrazione. Le compresse di Aranda 250 mg devono essere inghiottite senza masticare con un quantitativo sufficiente di liquido. Possono essere divise alla linea di frattura per aggiustare la dose. Si possono assumere le compresse ai pasti o lontano dai pasti. Si devono prendere le compresse di Aranda 250 mg almeno 2 ore prima o dopo l'assunzione di sali di ferro, sali di zinco, antiacidi contenenti magnesio o alluminio, o di danosina, solo formulazioni di didanosina contenenti tamponi di alluminio o magnesio, e sucralfato, poiché può venirne ridotto l'assorbimento, vedere paragrafo 4. Controindicazioni. Aranda 250 mg non deve essere somministrata a pazienti che abbiano manifestato ipersensibilità alla levofloxacina o ad altri quinolonici o ad una qualsiasi degli eccipienti elencati al paragrafo 6.1, a pazienti con epilessia, a pazienti con anamnesi di affezioni tendinee correlate alla somministrazione di fluoroquinolonici, a bambini o adolescenti nel periodo della crescita, durante la gravidanza, a donne che allattano. Avvertenze speciali e precauzioni di impiego. L'uso di levofloxacina deve essere evitato nei pazienti che in passato hanno manifestato reazioni avverse gravi durante l'uso di medicinali contenenti quinoloni o fluoroquinoloni, vedere paragrafo 4. Il trattamento vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Interazioni con altri medicinali e altre forme di interazione. Effetto di altri medicinali su Aranda 250 mg. Sali di ferro, sali di zinco, antiacidi contenenti magnesio alluminio, didanosina. L'assorbimento di levofloxacina risulta significativamente ridotto quando levofloxacina compresse viene, vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Interazioni riportate su letteratura scientifica internazionale. Prima di prendere Aranda, compressa rivestita insieme ad altri farmaci come Adamelenne, Alozof, Amiodar, compressa, amiodarone Aurobindo, amiodarone cloridrato Bioindustrial IM, amiodarone ICMA, amiodarone Milan, amiodarone Ratiofarm Italia, amiodarone Sandoz, amiodarone Zentiva, Amiodar, soluzione, uso interno, Antepsin, compressa, sospensione, Antepsin, polvere, Ascriptin, Aviflucox, Bifozil, calcio più magnesio cloruro Bioindustrial IM, Canacid, Citraflet, citrato espresso Gabbiani, Cordarone, Coumadin, Crinozol,
Chromaton ferro compresse effervescenti, Crystal Sol, Digastril, Diflucan, capsula, Diflucan, polvere, Diflucan, soluzione, uso interno, Dizolo, Dronedarone Aristo, Elazor, elettrolitica Bil.Manten. Con glucosio bioindustrial IM, elettrolitica Bil.Manten.I più glucosio monico, elettrolitica Bil.Manten.I più glucosio Baxter, elettrolitica Bil.Manten.I più glucosio galenica senese, elettrolitica Bil.Manten.I più glucosio Salf, elettrolitica Bil. Reidr. Con glucosio più calc. Gluc. Monico, elettrolitica ec.enterrica Diaco, elettrolitica ec.enterrica Fresenius Cab Italia, elettrolitica ec.enterrica Monico, elettrolitica ec.pediatrica Baxter, elettrolitica ec.pediatrica Bioindustrial IM, elettrolitica ec.pediatrica Fresenius Cab Italia, elettrolitica ec.pediatrica Galenica Senese, elettrolitica ec.pediatrica Monico, elettrolitica ec.pediatrica Salf, elettrolitica Reid. Più GL. Più K-gluconato Fresenius Cab Italia, elettrolitica Reid. Più GL. Più K-gluconato Galenica Senese, elettrolitica Reid. Più GL. Più K-gluconato Salf, elettrolitica reidratante Bioindustrial IM-Sol. Per Inf. II, elettrolitica reidratante II Baxter, elettrolitica reidratante II Diaco, elettrolitica reidratante II più glucosio Fresenius Cab Italia, elettrolitica reidratante II più glucosio monico, elettrolitica reidratante II Fresenius Cab Italia, elettrolitica reidratante II Galenica Senese, elettrolitica reidratante II monico, elettrolitica reidratante II Salf, elettrolitica Reint. Più GL più NA-gluconato Bioindustrial IM, elettrolitica Reint. Più GL più NA-gluconato Galenica Senese, elettrolitica Reint. Più NA-gluconato Baxter, elettrolitica Reint. Più NA-gluconato Bioindustrial IM, elettrolitica Reint. Più NA-gluconato Galenica Senese, elettrolitica Reint. Più NA-gluconato Monico, elettrolitica Reint. Più NA-gluconato Salf, elettrolitica Reint. Più POT più GL più NA-gluconato Bioindustria L, elettrolitica Reint. Più POT più GL più NA-gluconato Galenica Senese, elettrolitica Reint. Più POT più GL più NA-gluconato Monico, elettrolitica Reint. Più POT più GL più NA-gluconato Salf, elettrolitica Reint. pH 7,4 più NA-gluconato Bioindustrial IM, elettrolitica Reint. pH 7,4 più NA-gluconato Salf, extraneal, ferro complex, ferro gluconato EG, ferro grad C, ferro grad folic, ferrogin, fluconazolo ABC, fluconazolo Accord, fluconazolo Alnus, fluconazolo Aurobindo, fluconazolo B Brown, fluconazolo Bioindustrial IM, fluconazolo Doc generici, fluconazolo EG, fluconazolo Galenica Senese, fluconazolo Exal, fluconazolo ICMA, fluconazolo Cabi, fluconazolo Milan, fluconazolo Pensa, fluconazolo Ratiofarm, fluconazolo Sandoz, fluconazolo San, fluconazolo Zentiva, flucostinol, fluchimex, flumicon, flumos, fluores, FM-Nux Vomica Complex, FMS Calcium Fluoratum Complex, Freamine IV, Fungus, Gelaspan, Gemiflux, Gloros, Glucoferro, Idrossiclorochina Doc, Isolite, Ketodol, Clyder, Lefunzol, Losterron, Lucandiol, Maalox, compressa masticabile, Maalox Plus, compressa masticabile, Maalox Plus, sospensione, Maalox, sospensione, magnesia bisurata aromatic, magnesia effervescente sella, magnesia S. Pellegrino, magnesio solfato Bioindustrial IM, magnesio solfato Galenica Senese, magnesio solfato Salf, Miconix, Muches, Multac, Niferex, Nutrinial PD4, Peditrace, Picoprep, Plaquenil, Pruntoferro, Riflax, Sol. Cardioplegica Bioindustrial IM Sol. ADS Thomas IV, soluzione cardioplegica Galenica Senese, soluzione per circolazione extracorporea. S. Thomas IV, Monico, Sterofundin, sucralfato Aristo, sucralfato Doc generici, sucralfin,
Sucramol, compressa, Sucramol, granulato, Sucrate gel, Sustemial, Tardifer, Tedim, Trimicos, Venofer, Volurite, Vilsin, capsula, Vinc, Zamizol, Zerfun, Zincumetil, zinco ossido Afon, zinco ossido Nova Argentia 10% unguento, zinco ossido unguento Sella, zinco ossido unguento Z, zinco solfato Idi, Zinerit, Zoloder, eccetera. Chiedi al tuo medico o farmacista di fiducia di verificare che sia sicuro e non dannoso per la tua salute assumere Aranda, compressa rivestita durante la gravidanza e l'allattamento. Posso prendere Aranda, compressa rivestita durante la gravidanza e l'allattamento? Gravidanza. Vi sono dati limitati sull'uso di levofloxacina in donne in gravidanza. Gli studi di riproduzione sull'animale non hanno evidenziato effetti diretti o indiretti pericolosi di tossicità riproduttiva. Vedere paragrafo, vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Effetti sulla capacità di guidare veicoli e sull'uso di macchinari. Alcuni effetti indesiderati, come capogiri/vertigini, sonnolenza e disturbi visivi, possono alterare la capacità di concentrazione e di reazione del paziente con conseguente rischio in situazioni dove tali capacità sono di particolare importanza, durante la guida di automobili e l'uso di macchinari. Effetti indesiderati. Le informazioni seguenti sono riconducibili a studi clinici effettuati su più di 8.300 pazienti e ad una vasta esperienza di post-marketing. Le frequenze nella tabella sono definite secondo la seguente, vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Sovradosaggio. In accordo con gli studi di tossicità sull'animale o con gli studi di farmacologia clinica condotti con dosi superiori alle dosi terapeutiche, i sintomi più importanti attesi dopo sovradosaggio acuto di Aranda 250 mg sono quelli a livello del sistema nervoso centrale quali confusione, capogiri, compromissione della coscienza, attacchi convulsivi, prolungamento dell'intervallo QT e reazioni a livello del tratto gastrointestinale come nausea ed erosioni della mucosa. Nell'esperienza dopo la commercializzazione del medicinale sono stati osservati effetti a carico del sistema nervoso centrale inclusi stato confusionale, convulsioni, allucinazioni e tremore. In caso di sovradosaggio si deve praticare il trattamento sintomatico. Deve essere effettuato un monitoraggio elettrocardiografico, ECG, per la possibilità di prolungamento dell'intervallo QT. Gli antiacidi possono essere utilizzati a protezione della mucosa gastrica. L'emodialisi, inclusa la dialisi peritoneale e la dialisi peritoneale ambulatoriale continua, CAPD, non sono efficaci nel rimuovere la levofloxacina dall'organismo. Non sono noti antidoti specifici. Proprietà farmacodinamiche. Categoria farmacoterapeutica. Antibatterici chinolonici, fluorochinolonici. Codice ATC. Ilunga 01Ma12. La levofloxacina è un antibatterico di sintesi appartenente alla classe dei fluorochinolonici ed è l'enantiomero S del racemo di ofloxacina. Meccanismo, proprietà farmacocinetiche. Assorbimento. Somministrata per via orale, la levofloxacina è rapidamente e quasi completamente assorbita con una concentrazione al picco plasmatico che si ottiene in 1-2 ore. La biodisponibilità assoluta, dati preclinici di sicurezza. Dati non clinici non hanno mostrato alcun pericolo particolare per la specie umana in base a studi convenzionali di tossicità di una dose singola, tossicità a dosi ripetute, potenziale carcinogenico, elenco degli eccipienti. Nucleo della compressa. Cellulosa microcristallina tipo 102, cellulosa in polvere, amido pregelatinizzato, amido di cereali, amido di mais, crosspovidone tipo A, povidone K25, sodio stearilfumarato, rivestimento. Lattosio monoidrato, ipromellosa, titanio. Farmaci equivalenti. I farmaci equivalenti di Aranda, compressa rivestita a base di levofloxacina emidrato sono Grey, compressa rivestita, levofloxacina ABC, levofloxacina Alnus, compressa rivestita, levofloxacina Aristo, compressa rivestita, levofloxacina Aurobindo, levofloxacina EG, compressa rivestita, levofloxacina GIT, compressa rivestita, levofloxacina Corca, levofloxacina Milan Generics Italia, levofloxacina Sandoz, compressa rivestita, levofloxacina San, compressa rivestita, levofloxacina Teva, levoxacin, levoxigram, Pripsar, Summaflox, Tavanic, compressa rivestita. Fonte, foglietto illustrativo. AIFA, Agenzia Italiana del Farmaco.
Le informazioni presenti possono non risultare essere aggiornate. Per avere accesso alla versione più aggiornata, si consiglia l'accesso al sito web dell'AIFA, Agenzia Italiana del Farmaco. Grazie per avermi seguito fino a qui, spero che la PharmaMax ti sia stata utile, iscriviti al canale e sarai informato sulla pubblicazione dei nuovi video bugiardini. Buon proseguimento, ci vediamo al prossimo farmaco esaminato.